Oggi torniamo qua sui Greta Van Fleet per una nuova reaction, allora mi avete consigliato alcune canzoni di Greta, se avete altri suggerimenti mi raccomando fatemi sapere e intanto questa canzone si chiama Liked My Love ed è diciamo non c'è il video ufficiale ma c'è solamente la schermata ecco bene o male però sono molto curioso perché mi avete consigliato proprio questa canzone quindi mi aspetto che sia come dire veramente tanto bella anche perché fino ad ora mi sono veramente piaciuti e li ho ascoltati molto volentieri quindi direi di non perderci troppo in chiacchiere e andiamo direttamente a sentire la canzone ok Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Porca miseria Grazie a tutti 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 Grazie a tutti